Tutti qua sulla piazza ad aspettare, tutti quanti a far niente. C'è un motivo. Beh, oggi arrivano i barbari. Ah, beh. E che si annienti pure quando vuole il genere umano, se io potrò dormire con la schiena incollata al tuo ventre e tu saprai che sono felice. Melodiosa e diffidente voce di inquilina a domandare: chi è? Sono Edipo. So che alloggia qui una delle mie figlie, l'unica per me, Antigone. Oh, ma no, ma non più. È partita 6 mesi fa l'Antigone. Ostia, che colpo. O Pelago in ora tu sei di vita e di sapienza talmente ricco. E certo non ti è ignoto il senso che ogni Itaca tramanda. E vederle accampate sui monti a te piacerebbe, eh? Ecco, darei in cambio una montagna d'oro. Che impeto libidinoso! E da dove ti viene tutta questa smania? Però vederle ubriache invece mi farebbe schifo. Se ti presenti da nemico, dovrai pagarla con il sangue. Gli metto in testa una chioma finta. Beh, con quella scenderà nell'Ade, sgozzato dalla sua stessa madre. E Dioniso si manifesterà per quello che è: una divinità terribile. E profino agli occhi, vuoto fino al cuore, gonfio di vezzina e di dolore. Abbandona fretta i miei passi la notte che mi aspetta. Abbandona fretta i miei passi la notte che mi aspetta. Guardavamo il mare. Ricordo che guardavamo il mare in silenzio. Anche noi dobbiamo diventare come l'acqua, cancellare il passato, dimenticare il passato e ricominciare da capo. E benché nessuno di noi credesse a quello che diceva, volevamo sentirglielo dire. Volevamo sapere che tra noi c'era chi credeva che fossimo migliori di come eravamo diventati, che dentro di noi non tutto era morto. Sono un Adone. È un Narciso. Le Cassandre dell'economia? Lui è un Cerbero. Epicureo, eh? I devoti di Bacco. Uno sforzo titanico. Le mura ciclopiche. Una fatica da Ercole. L'amore socratico. L'amore platonico. Oh, che barba, l'epifania! E la tela di Penelope. Oh, non mi fare il pianto greco, eh? Alle calende greche. Beh, il suo tallone d'Achille. Amori saffici. Per Otomane. È un supplizio di Tantalo. È una sfinge. È pieno di pathos. Il teorema di Pitagora. Il vaso di Pandora. Tra le braccia di Morfeo. Bene l'andata, il ritorno è stato una vera odissea. Che tragedia!